Ultimo giorno di campagna elettorale in Sicilia per i candidati a sindaco nei 13 comuni che andranno al ballottaggio. Si vota domenica dalle 8 alle 22 e lunedì dalle 7 alle 15. Due le sfide molto attese e incerte. A Enna, unico capoluogo siciliano dove si va di nuovo alle urne, la sfida è tra Mirello Crisafulli, esponente del PD che però non è sostenuto dal simbolo del partito, e Maurizio Di Pietro, anche lui a capo di liste civiche. Nessun apparentamento per Crisafulli, mentre Di Pietro è riuscito a trovare un accordo con l'altra città. I grillini hanno scelto di non apparentarsi, ma hanno annunciato battaglia contro il segretario provinciale del PD. Occhi puntati anche su Gela, città del presidente della regione Rosario Crocetta, dove a contendersi la poltrona di sindaco sono l'uscente Angelo Fasulo, sostenuto da PD, Megafono e tra liste civiche, e il 5 Stelle Domenico Messinese. Già al centro di un duro scontro tra Crocetta e il leader grillino a Lars Giancarlo Cancelleri, il ballottaggio gelese è stato nuovamente motivo di polemiche e di imbarazzi per le immagini che hanno ritratto Domenico Messinese, l'aspirante sindaco grillino, mentre abbraccia Lucio Greco del nuovo centrodestra, sconfitto al primo turno. Un abbraccio in Piazza Umberto, davanti a centinaia di militanti di centrodestra, immortalato dagli smartphone di chi era presente. In ogni caso, l'elezione avrà sicuramente ripercursioni a carattere regionale. Altro importante comune dove si voterà è Marsala. Qui il candidato del centro-sinistro, Alberto Di Girolamo, ha ottenuto il 49,67% delle preferenze, sfiorando le elezioni a primo turno. Massimo Vincenzo Grillo, dal centrodestra, ha invece riportato il 35,02%. Tornano alle urne anche tre comuni nel Catanese, San Giovanni La Punta, Bronte e Tre Mestiretneo. Erano chiamati al voto un solo comune in provincia di Ragusa, Ispica, e uno in provincia di Siracusa, Augusta, ed entrambi andranno al ballottaggio. In provincia di Agrigento vanno al ballottaggio Licata e Ribera. Nel Messinese tornano alle urne Barcellona, Pozzo di Gotto e Milazzo. Infine in provincia di Palermo si andrà al voto nel comune di Carini.